Fatelo quando vuoi, io so che non è il meccanico che tu fai Sto andando a dire tutto per sbagliare E' carrozzeria discovery con biomikacosotto Vai avanti, non puoi stare se non lo devi fare Sto andando a girare l'arazzo, tranquillo, passi più piano Non mi caffa bene Ma pure a me mi ciaffate Marco? Si Non mi ciaffate